Ciao ragazzi e bentornati. Allora, oggi andiamo avanti col nostro Ultramarine, il Captain in Gravious Armor, e andiamo a fare quelle che sono tutte le parti in blu dell'armatura. Vi farò vedere un inizio con l'aerografo, che chiaramente poi ve lo ripeterò anche alla fine del video nel riassunto. Potete rifare tranquillamente con gli stessi colori che vi dico, base invece che Air, sempre della Games Workshop, quindi Citadel, e in questo caso lo fate o col dry brush o con il colore leggermente diluito nelle parti dove volete appunto questo o quello. Ora vi faccio vedere con l'aerografo. Chiaramente l'aerografo irradia in maniera molto più sottile, quindi leva meno dettaglio, quindi state attenti a quello. Cercate anche nel dry brush di non essere troppo pesanti, comunque ne parliamo durante il tutorial. Oggi quindi vediamo l'armatura. Allora ragazzi, la prima cosa che dobbiamo fare è ridare una base di Macragge blu, perché in questo caso ovviamente il primer che voi vedete qui non è che sia identico, cioè il colore, il match è identico, ma la consistenza del primer ovviamente è molto più ruvida, molto più opaca che satinata, e quindi dobbiamo fare in modo che il Macragge venga dato in tutta quanta l'armatura, in modo tale che l'armatura sembri leggermente più satinata. Allora noi apriamo il nostro Macragge, in questo caso io ho già mescolato il colore e sto parlando di Air della Citadel, quindi siamo già su colori già pronti. Adesso scusate se vengo davanti con la mano, pulisco. E voilà. È identico praticamente, però la consistenza è diversa, e ovviamente in questo caso lo date solo sull'armatura, facendo attenzione un pochino, non succede niente ovviamente se toccate il resto, tanto lo copriremo, però cercate di rendere omogeneo e via. E voilà. E adesso abbiamo il nostro capitano che ha praticamente lo stesso identico colore, però ovviamente quando si asciuga diventa più satinato. Quindi ora ci vediamo non appena asciugato, intanto io lavo l'aerografo. Allora ragazzi, il secondo passaggio è il cantor. Mentre ancora sto aspettando che sia totalmente asciutto, ma lo sto asciugando sulla stufetta, quindi gli sta prendendo un po' di aria calda e si sta asciugando. Allora, il cantor è più scuro, ok? Quindi il cantor ovviamente andrà all'opposto dello zenith, quindi se la luce viene per esempio da questo lato e va sempre tutta in questa direzione, il nero, scusatemi, lo scuro andrà dalla parte opposta. Quindi adesso vado a prendermi un po' di questo e gli diamo le ombre
Le ombre secondo me con questo blu sono molto soddisfacenti e quindi sono proprio curioso di vedere quanto vengono, perché avevo provato altri sistemi, ma devo dire la verità che con questo scuro qua viene proprio bene, cioè fa proprio delle ombre belle. Quindi levo tutto da davanti così potete vedere, chiudo il colore che prima o poi faccio una strage e proviamo. Allora, e andiamo dalla parte opposta dove voglio la luce, cioè qui. Vado sotto e senza troppi complimenti faccio tutta la parte scura sotto. Ovviamente qua adesso lì arriverà la luce, quindi qui dietro do lo scuro, lì sotto sarà scuro per forza perché chiaramente, quindi anche qui scuro, anche sotto il maglio. Ok, e gli diamo le prime ombre. Direi che ci siamo, un po' di ombra qui, un po' di ombra lì sotto, ok, un po' in mezzo, tanto poi torniamo con la luce, ok, un po' il polso, ok, adesso il resto sarà tutto luce. All'interno do un po' di scuro, ok, ci siamo, lavo e ci vediamo. Comincio a fare la parte chiara, che è la parte più complessa, perché ovviamente è quella che può fare più spruzzi, quindi provo prima un pezzettino qui e poi comincio leggermente sulla spalla e vado a fare tutte quelle parti che voglio vedere in luce. E voilà, adesso comincio a fare delle parti tipo le ginocchia e do dei colpetti di luce in qualche punto dove vorrei avere un po' di luce, tipo là in alto, questo lato qui, e rinforzo i punti che mi interessano. Una volta che avete imparato ad avere un po' di mano con l'aerografo, veramente fate prima tantissime cose. Vedete che effetto luce già che dà questo modo qui. Ok, diciamo che ci siamo, il resto sarà a fare luci a mano e quant'altro che può esserci utile. Ci vediamo tra poco. A questo punto ragazzi non serve altro che riprendere la scrivania, wet palette, Air Fenrisian Grey, quindi sempre Air, perché in questo caso con uno 00 piccolino l'Air è molto molto liquido e praticamente è perfetto come colore per fare gli highlight. Ora ovviamente voi potete utilizzare tranquillamente lo stesso colore normale base e dargli praticamente un po' di lemian piuttosto che acqua, e dipende da quello che avete. Nel mio caso, avendo il Fenris con l'Air, lo utilizzo perché chiaramente è molto liquido e già praticamente è pronto, no? Oppure i colori indicati GV sarebbero i layer. Allora, detto questo, mi metto la wet palette un po' più a sinistra perché vado meglio e inizio praticamente a fare le luci al mio space. Quindi vado su tutti gli spigoli e di collo di pennello faccio le luci. Ecco qua, praticamente adesso è una questione di pazienza, per cui non andare troppo forte, prendere tutti gli spigoli e fare la stessa cosa. Quindi
ok? Quindi ora finisco tutto lo Space Marine e vi faccio vedere il risultato finale. Allora ragazzi, ho cercato di tenere pulita l'armatura in modo tale da poi lavorarla anche in altri modi, magari con il weathering, con il wash, eccetera, no? Quindi vedete, sostanzialmente questo è semplicemente un lavoro di pazienza, per cui voi passate intorno a tutti gli spigoli con il colore più chiaro e fate in modo che l'armatura risalti nei suoi bordi. Dopodiché ovviamente lei ha già la sua campitura base, la parte scura e la parte più chiara, e quindi chiaramente poi mancavano solo i bordi, no? Quindi ora andremo di wash, fatte le wash faremo i scratch, quindi tutti quanti i tagli, e per oggi praticamente ci fermiamo all'armatura, poi vedremo il mantello in un'altra puntata e magari i metalli in un'altra ancora, oppure vediamo un pochino, ok? Quindi adesso passiamo alle wash nere. Il blu si fa col wash nero, non con i wash marrone, ok? Quindi adesso metto a fuoco, andiamo a 3, vediamo un pochino se mettendolo così voi lo vedete più o meno. E quindi ora ci prendiamo un pennello wash, che quindi è un pennello con un serbatoio capiente, e potete prendere tranquillamente uno shade della Citadel, lo bagnate, prendete il Nuln Oil e lo mettete nei recessi della miniatura. Quindi praticamente cominciate a passare tutta la miniatura, invece che sugli spigoli, nei recessi con il nero. Gli spigoli li avete già fatti, quindi non vi dovete preoccupare anche se andate sopra sugli spigoli, ma fate in modo che il colore resti nella parte sottostante, vedete, proprio nei recessi. La parte sopra col dito potete levarla e siete a posto. Ecco qua. E andate avanti così fino a quando la miniatura non vi soddisfa a livello di ombre. Sopra cercate sempre di levare subito in modo tale che non vi dia fastidio. Vi viene fuori questo effetto molto contrastato fra gli spigoli bianchi e la parte praticamente scura che rimarrà sotto. Ci vediamo quando ho finito di fare anche questo passaggio. Allora, adesso quello che dobbiamo fare è praticamente fare un po' di scratch e un po' di weathering. Per iniziare andiamo praticamente a colpire la miniatura con il nostro stippling, e quindi con questo tipo di attrezzo. Ve lo faccio vedere da qua perché ho bisogno di un po' di spazio. Allora, prendo sulla carta come se facessi un dry brush, lo tengo qui sulla spugnetta e faccio delle piccole toccature intorno ai bordi della miniatura. Non esagerate troppo, oppure sappiate che più esagerate più sporca sembrerà la miniatura, ok? Andate in giro, cercate di lasciargli praticamente queste sporcature sui bordi in modo tale che si notino in contrasto con le luci che abbiamo fatto precedentemente. Allora, adesso qui un'altra fase importante è che praticamente, adesso vado là dietro un attimo, ok, la fase importante, dicevo, è che adesso dovete praticamente semplicemente sporcare un po' la miniatura per renderla un po' invecchiata. Allora, questo è ovviamente il mio sistema, perché a me piace comunque un po' grim e un po' comunque distrutta, quindi anche se poi non faccio un po' di dry brush per rendere un po' ruvide le superfici, in questo modo vado a rovinare abbastanza il tutto e mi dà soddisfazione. Questa è una cosa mia, ovviamente, che ognuno fa a seconda se gli piace o meno, vedete? Allora, qua diciamo che ci siamo, non esagero troppo neanche stavolta, insomma lascio abbastanza tranquillo, però vedete che il marrone è un colore che già rispetto all'ombra nera stacca e mi dà questa sensazione di leggermente invecchiato, di aging, no? Sopra praticamente anche qui vedete sulle sporgenze, se è troppo levate senza problemi, andate leggeri, le dita, tutte le parti che ovviamente si presume che lui tenga più esposte all'erosione, no? Perché va a colpire magari qualcosa. E voilà, allora qui ce n'è troppo, per esempio, leviamo, qui ce n'è poco, tentiamo di invecchiare anche
qua davanti, ok, tanto poi dopo quello lo coloriamo in un altro modo. Ovviamente il marrone spicca molto sulle parti dove l'aerografo era praticamente più chiaro, e quindi ovviamente sia il nero null che il marrone spiccano moltissimo. Allora, adesso che abbiamo questa situazione, possiamo lasciare per esempio lo stippling, riprendere il nostro pennellino e andare puri a prenderci il colore scuro che stavamo usando con lo stippling, e andiamo a fare dei micro tagli in giro, tipo questi, così, delle linee. Io ne faccio 2 qua, come se l'avesse colpito, scusate, un qualcosa che lo ha graffiato, no? Poi per esempio qui ce ne potrebbe stare una molto interessante, ecco qua, andiamo a farne una qui. Fate delle linee praticamente scure in giro per l'armatura dove vi piace, ok? E quando abbiamo finito questa fase andiamo praticamente a sottolineare questi scratch, chiamiamoli così. Ecco, qui ne metto un altro, ovviamente non dimenticatevi dove li fate, perché, e qui per esempio ne metto un altro. Ok, poi ne mettiamo, direi che basta, ne mettiamo uno qua dietro nello zaino, giusto per. Allora, adesso che abbiamo fatto questo, ci prendiamo lo stesso identico colore con cui abbiamo fatto le luci e gli spigoli e andiamo a ripassare tutti gli scratch che abbiamo fatto molto sottilmente. Tra l'altro io l'avevo già messo nella wet palette, quindi vado a prendermene un altro po', me lo metto lì, così è già anche bello liquido, perché anche questo si fa comunque tutto con pennello a liquido. Vedete che rispetto ad altri tutorial dove vi ho fatto vedere dry brush per esempio, qui siamo a tutt'altra tecnica, no? Cioè molto più bagnato il colore, il pennello, quindi molto diluito. Allora, torniamo sulla parte che avevamo visto prima. Vedete gli scratch che avevo fatto prima, le unghie? Andate, come fossero le unghie, no, di un tiranide. Andate accanto e fate una striscia solo su un bordo. Deve essere sottile in modo tale che da un lato resti in un modo e dall'altro, e qui avete fatto praticamente il vostro scratch. Eccoli qui un altro. Poi ne abbiamo fatto un altro, dov'era? Allora, qui sicuro. Se l'altro è troppo sbiadito, lo ripetete e lo fate accanto, ok? Quindi prendete e fate così. Ora al liquido ci sono passato un po' sopra, quindi mi riprendo il Ferris, ci rivado al lato e faccio solo il lato. Come se fosse aperto un po' stondato, no? E poi per esempio avevamo fatto qualcosa, mi sembra qui, eccolo qua. E quindi adesso abbiamo anche i nostri scratch. Adesso ve ne faccio vedere uno da vicino, così vediamo un pochino se avete capito la cosa, no? Tanto magari ci sono cose che avete anche già fatto, però ci aiuta moltissimo. Ecco qua, vedete? Tutte quelle linee che vedete aiutano. Adesso questa qui la farò di nuovo un po' scuretta accanto. Si può fare anche col nero, volendo, però viene abbastanza bene con il marrone, perché il marrone dà questo aging che è molto carino. Adesso facciamo i tre che avevo dimenticato qui sul guantone, e quindi andiamo qua e ci facciamo il guanto. Prendiamo il Ferris, che sia bello liquido, il guanto, e facciamo
di sketch. Questa volta li faccio a sinistra, guardate. Ecco qua, cercate di lasciare quello accanto. Sono andato anche leggermente giù, lo lascio così sembra colpito anche sotto, no? E qui invece volevo rifarlo un po' più scuro perché avete visto non era venuto perfettamente bene. Quindi mi metto accanto qua e ripasso questo. E voilà, adesso praticamente avete l'armatura che è abbastanza pronta per, volendo, o un altro wash marrone, questa volta di Agrax, per invecchiarla ancora di più, cosa che io farei molto volentieri, ma la faccio dopo perché farò il mantello rosso dalla parte interna nera e farò molte parti in oro e bronzo, quindi chiaramente il wash marrone ci starà bene alla fine quando andrò a coprire anche quelle zone lì che sono perfette per il wash marrone. Quindi ragazzi, io oggi mi fermerei qua e andrei avanti domani con altri pezzi, tra cui i metalli, gli ori, per andare a vedere un pochino quello che vogliamo fare. In poche parole, il risultato di oggi è questo. Vediamo un pochino se la macro... Eccolo qua, vedete? Quindi un'armatura completamente a tre sfumature praticamente con l'aerografo, che si vedono proprio leggere, non è esageratissimo come vedete. Poi il ripasso su tutti i bordi con il Ferris molto luminoso, le wash nere e finite le wash nere gli scratch per cominciare a rovinarlo con un po' di stippling fatto per appunto invecchiare leggermente l'armatura. Ragazzi, un breve recap e ci vediamo domani con la terza tappa per questa miniatura. Magari domani vediamo il blending sul mantello. A tra poco. Dunque, quella di oggi mi sembra una buona tappa perché fra la testa fatta ieri e l'armatura di oggi credo che abbiamo già tirato fuori uno Space Marine che inizia a essere veramente bello e divertente. Domani vedremo, o dopodomani quando riesco, vedremo di fare un pochino di blending sul mantello, lo faremo rosso però diluendo il colore direttamente sul mantello al liquido e questo è il blending. E quindi poi vedremo un attimino di fare tutte le parti in metallo, quindi l'oro, il bronzo, piuttosto che appunto il metallo, la spada fatta a sega, piuttosto che vediamo diciamo le pallottole, ok, del Volter. Quindi vediamo un pochino come andare avanti con il lato metalli. Io vi ringrazio, ci vediamo domani e intanto buonanotte.